Cominciamo questa seconda puntata dedicata a Fruit Logistica di Berlino dal re degli ortaggi invernali, cioè il radicchio, e lo facciamo dallo spazio espositivo di Oppo Veneto, l'organizzazione dei produttori ortofrutticoli del Veneto, che non manca mai. Berlino ormai da quante edizioni? Forse dalla prima? Sì, possiamo dire forse dalla prima edizione. Adriano Daminato, presidente di Oppo Veneto. Diamo il benvenuto anche al vicepresidente Mauro Broniera. Allora, diciamo che dalle prime edizioni abbiamo cominciato la nostra avventura qui a Berlino e ogni anno cresce la PIL, anzi troviamo sempre soddisfazione, anche quest'anno, più ancora dell'anno scorso, una maggiore soddisfazione, nel senso interesse nel nostro prodotto. Quindi siamo qua a presentare sempre l'eccellenza del nostro territorio, con una cosa in più, quindi l'ecocompatibilità dei nostri prodotti, cioè il prodotto da un territorio sano, quindi prodotti di qualità in territori sani, quindi la biodiversità è il partecipe per raggiungere questa eccellenza del nostro territorio. In più ci abbiamo aggiunto, stiamo ragionando in una confezione con un prodotto, quindi il PLA, che è biologico e biocompostabile, quindi chi acquista questo ceppo di radicchio può buttare il sacchettino nell'umido. Quindi assolutamente questa è sostenibilità. Questa è sostenibilità e si riconosce dal suo rumore, perché questo sacchetto fa un rumore particolare e ricorda i suoni. Si chiama PLA, questo materiale. Ma come sta andando la produzione del radicchio? Dicembre abbiamo fatto un bel mese e purtroppo non arriva il freddo, non è arrivato il freddo, stiamo un po' pagando. Qui a Berlino il freddo c'è, non manca, però abbiamo trovato anche il sole, siamo stati fortunati. Beh, signori, a furia di parlare però di questo radicchio, a me è venuto un po' di acquolina in bocca. Io quasi quasi prenderei questa cassetta. Ecco la cassetta. Ecco la cassetta. La cassetta è qua. Eccola qua, abbiamo anche. Benissimo, ci ha raggiunto anche il direttore Francesco Arrigoni. Allora, direttore, mi accompagni in cucina? Sì. Fantastico, andiamo. Arrivederci signori, grazie. Eccoci entrati in cucina, nella cucina di Walter. Buongiorno a tutti, abbiamo preparato una lasagnetta con un ragù tradizionale. Abbiamo aggiunto anche un po' di radicchio, il radicchio rosso, e a parte un cono, è un cono proprio con il meraviglioso radicchio. Quindi il radicchio da passeggio? Radicchio di Treviso da passeggio, sì, da mangiare in pinzimonio. Perfetto, quindi capite amici quanto sia versatile anche in cucina questo meraviglioso prodotto, me lo conferma Walter? Sì, confermo, anzi soprattutto sulla bontà, ed è eccezionale, esclusivo soprattutto. Davvero deliziosa la lasagna. Francesco Arrigoni, direttore di Oppo Veneto, ma parliamo un po' di numeri di questo radicchio che è presente sicuramente a casa, nel territorio. Non a caso ci siamo visti un mese fa circa a Zero Branco alla festa alla mostra del radicchio, ma insomma il radicchio e Oppo Veneto sono presenti anche all'estero come qui a Berlino. Siamo presenti qui a proporre le nostre eccellenze, ovviamente. Per dare un servizio completo ai nostri clienti ci stiamo alleando con altre zone che hanno prodotti importanti italiani e quindi proponiamo ai nostri clienti un po' tutte le eccellenze che sono nei nostri territori, sia alla grande distribuzione sia a chi vuole curare l'aspetto culinario. Come sta andando questa fiera? Beh, è una fiera sempre importante, molto frequentata, gli operatori sono interessati a ricercare qualcosa di diverso e quindi il radicchio e gli altri ortaggi particolari nel nostro territorio sono un anello importante. All around the world. All around the world, sì. Oppo Veneto in giro per il mondo, grazie a Francesco Arrigoni, direttore di Oppo Veneto.